Sono 5 le province venete ristrutturate nella tornata elettorale del 12 ottobre. Al voto i consiglieri, ognuno dei quali portatore di un diverso quoziente elettorale legato al numero dei residenti del suo comune. Sistema e ridimensionamento non sono stati le uniche novità. Dal punto di vista politico, queste infatti sono elezioni con vere prove tecniche di trasversalità. A Padova, ad esempio, è stato eletto il quarantenne Enoch Soranzo, sindaco di Selvazzano, sostenuto dai leghisti tosiani, dai forzisti di Leo Padrin, ma anche da democratici e NCD. E ha sconfitto Massimiliano Barison. A Vicenza il nuovo presidente è Achille Variati, che ha avuto la meglio sulla collega di Montecchio Maggiore Milena Cecchetto. Il nuovo presidente di appartenenza democratica ha avuto l'appoggio anche di parte del centrodestra. Comincerò dalle cose concrete, cioè dai finanziamenti che mancano per le strade, per le scuole, per le cose concrete, per gli assetti idrogeologici, e non mollerò, non guarderò in faccia nessuno. A Verona vince Antonio Pastorello, sindaco di Roveredo di Guà, sostenuto da una vasta coalizione di centrodestra. La scelta tra lui e Giovanni Peretti si è risolta sul filo di lana. Prima donna al comando di Palazzo Piloni, provincia di Belluno, Daniela Larese Filon era certamente predestinata in quanto candidata unica, pronostico confermato da un'affluenza dell'87% degli elettori. Suo primo obiettivo: snellire il peso burocratico dell'ente. È un impegno che tutto il Consiglio, soprattutto perché è formato da sindaci che conoscono le difficoltà dei rapporti tra cittadini, comuni e anche provincia, questo è un impegno che dobbiamo prenderci e portare a termine. Colpo di scena a Rovigo, a capo della provincia va Marco Trombini, il sindaco di Ceneselli, che ha battuto Nicola Garbellini, candidato del Partito Democratico PSI-NCD. Dopo 15 anni di egemonia di centrosinistra a Palazzo Celio, quindi si cambia verso e la guida dell'ente viene assunta dal candidato unitario di Forza Italia, Lega Nord, Fratelli d'Italia e la Destra.